fa discutere la decisione di una cantina del Conegliano Valdobbiadene di cancellare dall'etichetta il nome Prosecco. Zaia 2010 intervengano i consorzi. È iniziato oggi il primo giorno di scuola, ma il Galileo di Conegliano scatta subito la protesta di studenti e insegnanti che contestano il degrado della scuola. Ha seminato il panico vestendosi da Joker sulla metro di Milano, fermato e denunciato un 36enne di Jesolo. Non danno esito positivo le ricerche in mare del giovane padovano scomparso da domenica a Pantelleria. Tentò di intascare i soldi destinati ai bambini, nuovi guai per Luca Claudio che chiede il rito abbreviato. A Sant'Antonino c'è una strada che non riesce a diventare senso unico nonostante richieste e sollecitazioni dei residenti, ma questa non è l'unica particolarità di quella che potremmo definire la Via degli Specchi. Un mix di strane in Piazza dei Signori a Treviso in questi giorni per festeggiare gli 80 anni del 51esimo stormo di Strana. Buongiorno e ben ritrovati, prima edizione regionale dei nostri notiziari. Lo avete dunque sentito in primo piano, la polemica sul nome Prosecco che alcuni produttori dell'area del Conegliano Valdobbiadene vorrebbero eliminare dalle etichette perché ormai scomodo. Interviene il presidente del Veneto Luca Zaia, secondo cui su questa iniziativa devono intervenire subito i consorzi. Sentiamo. Divide e fa discutere la decisione di una nota cantina del Conegliano Valdobbiadene di cancellare dalle proprie etichette il nome Prosecco. Nel territorio del DOCG quella parola sembra diventata d'intralcio perché troppo abusata, e se a dirlo è un produttore che è anche il presidente della confraternita del Prosecco, il caso diventa eclatante. Il governatore Luca Zaia, ospite ieri sera a 20:10 su Antenna 3, è scettico. Personalmente penso che sia regalare mercato ad altri, ma non importa, non compete a me questo, io l'ho detto, per fare questo bisogna modificare il disciplinare. Per modificare il disciplinare bisogna mettere attorno al tavolo tutti i produttori o chi li rappresenta per decidere se togliere la parola Prosecco o no. Zaia chiede ai consorzi di intervenire, non a caso proprio dal DOCG arriva una parziale frenata. Il consorzio si dice pronto a dare avvio a una petizione tra i soci per capire cosa ne pensino. Intanto indica l'iter di legge necessario comunque per un passaggio del genere, ricordando come l'uso del nome Prosecco nel territorio di Veneto e Friuli Venezia Giulia sia normato dal decreto che nel 2009 aveva promosso proprio Luca Zaia nella veste di ministro delle politiche agricole. Decreto, dice il presidente della regione, che ha permesso una crescita altrimenti impensabile di quel territorio e delle aziende che vi operano. Quei territori che allora producevano circa 250 milioni di bottiglie adesso ne producono 650 milioni e loro dicono ma allora è stata una scelta politica. Ma che scelta? Dice tutela delle aziende del territorio, Ma scelta, guardate, una scelta che ha fatto sì che queste aziende, nostre aziende, producono il vino che prima vendevano altri. Questo è quello che è accaduto. Però non mi piace, non mi sta bene che si vada a dire ai produttori, perché qualcuno c'è sempre in giro, che va a dire ai produttori che il decreto del 2009 è stato sbagliato, che è stato voluto dai produttori. Condivisione. Ma al di là della condivisione, ha permesso di non aver più i rumeni che portano, con tutto il rispetto per i rumeni, il vino Prosecco, piuttosto che i pugliesi, piuttosto che i piemontesi. Dopodiché il tema del nome è un tema che se la vedranno i produttori. Accadrà che nei mercati internazionali chi si compra una bottiglia di Prosecco non è un tecnico esperto in denominazioni e andrà a comprarsi una bottiglia dove c'è scritto Prosecco. Se tu lo togli da un contingente di bottiglie, finirà che chi ha un brand forte vende comunque il suo brand, tutti gli altri rincorreranno i mercati e diventerà un vino frizzante come gli altri. A me piace essere chiaro sulle robe. Il decreto ha permesso ai trevigiani e ai friulani di utilizzare in esclusiva il nome Prosecco. Se non si faceva il decreto, il nome Prosecco lo utilizzavano tutti. Siamo alla cronaca, non ce l'ha fatta Vanessa Masarei, la 22enne che ieri mattina è rimasta coinvolta nell'incidente stradale accaduto in località Levale di Cencenighe a Gordino. La giovane, trasportata d'urgenza in eliambulanza all'ospedale di Treviso, è morta durante la nottata. Vanessa Masarei era a bordo della sua Citroen CT che per cause da accertare si è scontrata frontalmente con un furgone che procedeva in senso opposto. Vanessa era cresciuta a Livinallongo del Coldilane, dopo gli studi di parrucchiera si era trasferita a Fregona di Canale d'Agordo, dove aveva iniziato la sua attività lavorativa e aveva trovato casa.
Ed è iniziato oggi il primo giorno di scuola, ma al Galileo di Conegliano è scattata subito la protesta di studenti ed insegnanti che contestano il degrado della scuola. Per noi sul posto, Lucio Zanato. Hanno tentato fino all'ultimo di occupare pacificamente la Pontebana di oltre 500 studenti con genitori e insegnanti dell'Istituto Tecnico Galileo Galilei di Conegliano. L'iniziativa questa mattina, naturalmente un primo giorno di scuola, un inizio anno di protesta con il corteo che è partito dalla scuola per raggiungere la statale dove è iniziata la mediazione con le forze dell'ordine. Contestata la situazione dell'edificio scolastico che ci ha fatto vedere il preside in parte è inagibile e con gravi problemi statici in più punti. Una situazione che non può più andare avanti, ci ha detto il preside, e questa manifestazione ne è la dimostrazione pratica. Per non essendoci un'autorizzazione per l'occupazione della Pontebana e dopo aver inutilmente tentato di mediare su un passaggio pedonale per creare dei rallentamenti, alla fine dopo quasi un'ora di discussione il corteo è tornato verso l'istituto, mentre i professori e i genitori sottolineavano il senso di una protesta che è solo all'inizio. Va detto che comunque un risultato l'hanno ottenuto, in effetti la curiosità dei tanti conducenti passanti ha rallentato e non di poco il traffico lungo la Pontebana. E con questo è tutto da Conegliano, restituisco la linea allo studio. E proprio in occasione del primo giorno di scuola, la lettera aperta agli studenti della Presidente di Confindustria Belluno Dolomiti, nelle nostre imprese c'è spazio per voi, dice, sentiamo. Il mio invito è a questi ragazzi di studiare sempre, perché oggi è un percorso che non finisce mai, io non sono alla prova. È un'esortazione e un invito a credere nelle proprie capacità, di investire in competenze e a non abbandonare il territorio bellunese. In calce la firma del presidente di Confindustria Belluno Dolomiti, che alla vigilia dell'avvio del nuovo anno scolastico ha inviato agli studenti una lettera aperta diffusa anche attraverso i social. Ci stiamo impegnando a tutti i livelli, con le istituzioni locali, con i presidi, e vogliamo farlo sempre di più, perché questo territorio ha bisogno di competenze trasversali e abbiamo assolutamente bisogno che i nostri giovani rimangano in questo territorio. Le nostre aziende, scrive Lorraine Berton, hanno fame di competenze e hanno bisogno di voi, delle vostre conoscenze, della vostra curiosità e passione. Non serve emigrare da questa terra per trovare lavoro, abbiamo grandi eccellenze, dalle Dolomiti Patrimonio UNESCO a una manifattura di qualità profondamente internazionalizzata. Però invito in particolar modo i giovani, ma anche le ragazze, a non considerare per esempio il percorso tecnico un percorso di serie B, perché non lo è assolutamente, è un percorso di serie A, e invitiamo tutti i giovani e anche le loro famiglie a riflettere su questo, perché garantisce posti di lavoro, garantisce crescita del territorio e soprattutto garantisce il sorriso dei nostri giovani, perché vivere in questo territorio è un valore aggiunto. All'orizzonte, rimarca Berton, ci sono le Olimpiadi del 2026 che avrete la fortuna di vivere con il vostro spirito giovane ed entusiasta. Insomma, si può essere bellunesi e proiettati al mondo, rimanere su queste terre e pensare in grande, come hanno fatto dei grandi imprenditori bellunesi che continuano a fare la storia. In classe domani ci saranno 211 iscritti in meno rispetto al passato anno scolastico, segno tangibile di una denatalità che deve fare riflettere. Problemi anche per le cattedre scoperte. All'appello mancano 250 docenti, le ultime supplenze saranno assegnate fra il 12 e il 21 settembre. Ed è un inizio di scuola amaro per le insegnanti precarie delle scuole materne comunali di Padova. Da gennaio saranno in 20 senza lavoro a causa della scadenza del contratto, ma c'è un paradosso, manca personale docente. Sono quasi 1000 i bambini che lo scorso 2 settembre sono ritornati nelle 10 scuole dell'infanzia comunali. Qui però si deve fare i conti con un fisiologico bisogno di insegnanti. Allo stesso tempo, il 31 di dicembre, scadranno molti contratti delle maestre precarie che hanno svolto 36 mesi di servizio e non potranno più essere assunte. Questo è il paradosso denunciato da alcuni insegnanti del sindacato di base CUB. Purtroppo c'è una legislazione a livello di Stato, di governo, che non permette in qualche modo di risolvere questa situazione del precariato all'interno degli enti locali. Stiamo lavorando su da una graduatoria che non dà personale a sufficienza per coprire sia i posti delle sezioni che altri posti speciali di sostegno all'interno delle classi.
Daniela e Sashinka sono maestri in 2 scuole dell'infanzia comunali di Padova. A dicembre rimarranno disoccupate dopo 36 mesi di impiego. Per quanto ci sarà una nuova graduatoria del nuovo concorso, non si può essere certi di riuscire a coprire tutti i posti vacanti. Per quanto riguarda noi che abbiamo, insomma, che non possiamo più continuare a lavorare, entreremo in regime di disoccupazione o aspetteremo chiamate dallo Stato, dove anche lì, per quanto sia stato risolto il problema, cioè il fatto che comunque si può lavorare anche oltre i 36 mesi, manca sempre personale. La situazione è critica perché sono almeno 20 le insegnanti nella loro stessa posizione. La loro unica possibilità è quella di superare il concorso comunale indetto dopo molti anni per i 10 posti a tempo indeterminato che verranno assegnati nei prossimi 3 anni. Nel frattempo, da gennaio 2020, il rischio è che i posti per insegnanti delle scuole dell'infanzia comunali rimangano vuote se lo Stato non interviene con una legge che porti alla stabilizzazione dei contratti a tempo determinato iniziati nel 2015. Sono circa 7.000 i bambini veneti non vaccinati che non potranno entrare negli asili nido e nelle scuole di infanzia regionali. Il numero emerge nella sintesi dei dati elaborati dalle aziende sanitarie del Veneto, che indicano a inizio settembre 3.113 bambini in età da asilo nido e altri 3.670 tra 3 e 6 anni pronti per la scuola d'infanzia, per un totale di 6.783 a cui saranno impediti gli accessi ai servizi perché inadempienti alle disposizioni della legge Lorenzin che dispone l'obbligatorietà del vaccino. Ha seminato il panico vestendosi da Joker sulla metro di Milano, fermato e denunciato un 36enne di Jesolo. Sentiamo Ilaria Marchiori. Buongiorno da Jesolo, dove un 36enne del posto travestito da Joker ha seminato il panico nella metro a Milano, impugnando una pistola a giocattolo. È avvenuto lunedì sera. Diverse a quel punto le segnalazioni giunte alla polizia, al personale dell'azienda di trasporto e di concerto con le forze dell'ordine. Quando è stato fermato dagli agenti delle volanti, l'uomo non ha fatto altro che bestemmiare, nel tentativo di giustificarsi e spiegare che in realtà non stava facendo nulla di male, urlando ripetutamente: sono vestito come Joker, quello del film che ha appena vinto il Festival di Venezia. Sto andando ad una festa, continuava a ripetere agli agenti mentre lo accompagnavano in questura, e il sudore sulla fronte iniziava a farsi vedere, facendo sbiadire anche il trucco che ricopriva il suo volto. Così la serata del 36enne in realtà si è conclusa in questura e non alla festa dove lui aveva detto di dover andare. È scattata una denuncia a piede libero per procurato allarme e ora si sta anche valutando l'idea di prendere un provvedimento per interruzione di pubblico servizio. Il Joker veneto, il cui costume includeva un paio anche di piccole ali rosa, sembrava essere un po' alterato a livello alcolico, ma comunque non ha mai usato violenza né contro i passeggeri del treno, che sono stati costretti a scendere per aspettare che la situazione d'emergenza si tranquillizzasse, né contro gli agenti di polizia. Quindi alla fine tutto si è concluso per il meglio. Da Jesolo è tutto, restituisco la linea allo studio. La squadra mobile di Padova ha arrestato 2 persone e denunciato un minore ritenuti responsabile di furti ai danni di camperisti e automobilisti che si fermavano nell'area di sosta di Val di Sona, Somma Campagna, nel Veronese. Gli indagati residenti in un campo nomadi di Padova sono accusati di almeno 4 distinti colpi a danno di altrettanti mezzi e di un prelievo illecito con un bancomat rubato. Le indagini condotte dalla Polizia Stradale di Verona sono state agevolate dalle telecamere che hanno registrato la targa di un mezzo usato dai malviventi e ripreso anche il momento in cui questi ultimi prelevavano presso una banca del denaro con un bancomat rubato. La mobile padovana ha rintracciato ed arrestato i responsabili su disposizione dell'autorità giudiziaria scaligera. E non danno esito positivo le ricerche in mare del giovane padovano scomparso da domenica a Pantelleria. Ancora nessuna notizia di Federico Merlo, il 22enne sparito a Pantelleria durante un'escursione in canoa. Le ricerche si sono ora spostate dalla costa al largo, impegnando i sommozzatori, l'elicottero e le imbarcazioni della Capitaneria di Porto.
Sono più di 20 gli uomini impiegati nelle ricerche via terra e via mare, con pompieri, protezione civile e carabinieri, insieme alle 2 motovedette della Guardia Costiera, che da domenica hanno scandagliato scogli e insenature. Sono state controllate anche le liste dei passeggeri partiti con le navi dall'isola, ma l'esito è negativo, fanno sapere dalla Capitaneria di Porto di Pantelleria. Le ricerche dunque non si fermano e continuano anche oggi. Tentò di intascare i soldi destinati ai bambini, nuovi guai per Luca Claudio, che chiede il rito abbreviato. Nuovo capitolo della vicenda giudiziaria che ha come protagonista l'ex sindaco di Abano e Montegrotto Luca Claudio, questa volta insieme a Daniele Natale in qualità di presidente dell'Associazione Città dei Bambini e a processo per il reato di tentata appropriazione indebita in concorso. I 2 hanno chiesto di poter essere giudicati con il rito abbreviato. Luca Claudio e Daniele Natale, secondo l'accusa, avrebbero tentato di impossessarsi della somma di 567.919 euro, soldi derivati dalle polizze vita stipulate da un benefattore padovano morto nel 2014 e poi dati, dopo aver convinto chi li gestiva in beneficenza, all'associazione. Peccato che la Città dei Bambini non esercitasse in realtà nessuna attività a sostegno di minori, sempre secondo l'accusa. La vicenda era emersa dopo che il 23 giugno 2016 era scattata l'operazione della Guardia di Finanza che aveva portato alla luce un fitto giro di tangenti alle terme e che aveva a capo proprio il sindaco Luca Claudio, fresco di nuova elezione. L'importo contestato di oltre 560.000 euro all'epoca dei fatti fu sequestrato all'indomani dell'arresto di Claudio. I soldi, secondo gli inquirenti, erano destinati con tutta probabilità a investimenti di natura immobiliare in Africa. Ed ora ci fermiamo un attimo, c'è la pubblicità. Siamo tornati nuovamente in studio, ci spostiamo ora a Bassano mentre prosegue il restauro del Ponte Vecchio. Resta ancora irrisolta la soluzione per una questione molto visibile: come rifare la pavimentazione. Mentre la parte superiore del Ponte Vecchio appare ingabbiata da una foresta di tubi per i lavori alla tettoia e alla balaustra, e prima ancora che si inizi a preparare il cantiere per il restauro delle ultime 2 stilate, quelle verso Borgo Angarano, ecco che un problema rimasto aperto torna a fare timidamente capolino. Il punto è questo: non si sa ancora come rifare la pavimentazione del ponte. Il perché, è opportuno ricordarlo, va ravvisato soprattutto nel fatto che il Ponte Vecchio nei secoli, oltre a essere stato ricostruito in modi diversi più e più volte nei secoli, ha avuto altrettanto pavimentazioni, anzi sicuramente più pavimentazioni di quanto siano state le ricostruzioni stesse. La risposta, facciamola come l'originale del Palladio, non è per nulla una soluzione, perché allo stato attuale delle ricerche non abbiamo documentazione inoppugnabile che ci dica come fosse la pavimentazione del grande architetto, qualora poi l'avesse veramente pensata. Così abbiamo certezza che nel tempo si è passati sul ponte, oltre che su lastroni in pietra, su ciotoli, su ghiaia mista terrabattuta, su terrabattuta mista sabbia del Brenta e addirittura, molti ricorderanno, l'unica pavimentazione che nessuno vorrebbe mai più vedere, ossia l'asfalto. Ed anche i cittadini che noi avevamo sentito a gennaio hanno le idee più varie. Lei che pavimentazione vorrebbe per il ponte? Secondo me una volta era di legno e quindi la rifarei quella, perché il pavimento ultimo era difficile a camminarci sopra. Legno, travi di legno. Facciamo un ciottolato. Come fuori, sul pavè. Secondo me mantenendo lo stile della città, quindi o ciottolato o lastre di pietra. Come secondo lei dovrebbe essere fatto? Beh, adesso questo dovrebbero metterlo a posto e poi deve essere fatto di legno. Bisognerebbe vedere il progetto del ponte iniziale e fare una cosa molto simile che richiami questo progetto del Palladio. La giunta Poletto forse avrebbe preferito una pavimentazione in legno. L'attuale giunta ovviamente non può essere dello stesso avviso e sembra propendere per l'acciottolato, spiegando che in questo modo si riuscirebbero a gestire meglio le infiltrazioni. Una consultazione popolare, un referendum, un sondaggio cittadino anche online tra la popolazione, se non si dovesse dover sciogliere una questione tecnica, potrebbe essere più che benvenuta. La scorsa giunta si era detta disponibile ad ascoltare i cittadini, perché non anche quella in carica?
Aspettiamo le vostre opinioni al numero di WhatsApp della redazione 340 3218 379. Siamo ora a Treviso, nel quartiere di Sant'Antonino. C'è una strada che non riesce a diventare senso unico nonostante richieste e sollecitazioni dei residenti, ma questa non è l'unica particolarità di quella che potremmo definire la via degli specchi. Via degli specchi o via dei pali e dei cartelli inutili. Potrebbero essere queste le vere intitolazioni per via Fornaci, laterale di via Sant'Antonino a ridosso della tangenziale di Treviso. Via degli specchi per la quantità impressionante di superfici riflettenti antischianto presenti in poche decine di metri, 3 addirittura per uno stesso punto, 2 all'inizio della strettoia, una decina di metri prima e 1 all'immissione con la strada principale, che poi è anche il vero punto pericoloso, come sottolinea il comitato dei residenti, che più volte sono andati a tirare la giacca al sindaco di turno. 2 anni fa abbiamo fatto una raccolta di 1 migliaio di firme con tutta una serie di proposte relative alla mobilità dolce e alla viabilità e la messa in sicurezza di alcuni punti del quartiere. Una delle proposte che abbiamo fatto era proprio relativa a via Fornaci, perché questa via, soprattutto uscendo, innestandosi in via Sant'Antonino, e vediamo adesso appunto la macchina dietro di lei. Esatto, è estremamente pericolosa, è anche stata teatro di incidenti in passato. La nostra proposta, che era stata accolta dall'amministrazione, era quella di istituire un senso unico e quindi permettere solo a coloro i quali arrivano da via Sant'Antonino di accedervi. E allora ecco perché via Fornaci potrebbe essere rinominata via dei pali e dei cartelli inutili. Ecco i pali all'inizio della strettoia, ma soprattutto ecco i cartelli inutili, ovvero attenzione al dosso direzionato verso un campo con l'erba alta o questa freccia coperta da cellophane, per finire con questo divieto di transito che, come si vede, è bellamente violato. Al di là dell'ironia suggerita dai residenti, via degli specchi e dei cartelli inutili aspetta una risposta da Casugana. Hanno ribadito che l'intervento era cantierato, che sarebbe stato fatto in tempi brevi, come peraltro ci viene detto da diversi mesi a questa parte. Sperando, conclude l'associazione, che non diventi, come se fossimo alle fiere di San Luca, solo un gioco di specchi. Presenza davvero particolare quella che da ieri e per tutta la settimana in Piazza dei Signori a Treviso. Un aereo della base di Strana fa bella mostra di sé, attirando dalla mattina una vera e propria folla di curiosi ed appassionati. Queste mani che accarezzano la carlinga raccontano da sole quanta passione ci sia in questi uomini che oggi, sotto lo sguardo incuriosito di cittadini, turisti e passanti, hanno ricomposto in Piazza dei Signori una MX della base militare di Strana. Un'operazione iniziata in mattinata che verso mezzogiorno era quasi sostanzialmente conclusa, lasciando spazio alla cura dei particolari. La chiusura del cupolino, l'assemblaggio degli ultimi pezzi, il tutto mentre qualcuno spiegava a gesti le particolarità di questo velivolo che 30 anni fa sostituì anche di Strana lo storico G91, come raccontammo in quell'estate del 1989. È stato un addio denso di calore e non privo di spettacolo, come doveva essere per uno dei simboli dell'aviazione moderna. E proprio per ricordare i 30 anni di servizio della MX, ma soprattutto gli 80 della fondazione del 51esimo stormo, che la base militare di Strana ha organizzato per questo fine settimana una serie di appuntamenti celebrativi, iniziati di fatto con la costruzione dell'aereo in piazza. Ma è veramente, potremmo dire, un bel puzzle montare un aereo del genere. Beh sì, in effetti deciderei proprio di sì. Non dico quelli da 1000 pezzi, ma da 500 pezzi sicuramente. E durante l'assemblaggio inevitabili le domande di grandi e piccini. Quella classica è anche, diciamo così, che tipo di velivolo è questo e che cosa facciamo, qual è la tipologia di attività che svolgiamo col velivolo. Quella più simpatica di stamattina è stato un signore che ha chiesto quando poteva decollare l'aeroplano, quando sarebbe decollato, insomma. E adesso vogliamo in Florida, perché dopo l'incubo dell'uragano Dorian è tutto pronto per il secondo intervento del nostro piccolo Joe. Nei giorni scorsi la paura dell'uragano Dorian. Passati questi momenti terribili, giovedì 12 settembre il nostro piccolo Joe sarà sottoposto al secondo intervento da parte del professor Paley e della sua equipe. Intervento necessario per l'allungamento della gambina per permettergli di correre e camminare con e come i suoi coetanei. È proprio la coraggiosa mamma Erika che ci racconta dalla Florida, all'indomani dell'incubo della tempesta di vento e pioggia che ha messo in ginocchio anche Miami, come sta andando e in cosa consisterà la prossima operazione. Ieri abbiamo fatto la visita preoperatoria e il dottor Peli ha detto che aprirà il ginocchio, dovrà ricostruire e
Se andrà tutto bene non perderà nemmeno un centimetro di quelli recuperati, che sono 4. E niente, poi dovrà tenere il fissatore che potrà già articolare da subito per 3 mesi e poi gli metterà una specie di tutore e potrà camminare da subito piegando il ginocchio. Piegare il ginocchio, vi rendete conto? Erika ha voluto condividere con tutti voi che avete permesso che un sogno diventasse realtà questi momenti di felicità somma, ma anche di forte apprensione. Siamo contentissimi, siamo tanto ansiosi. E come darle torto, ma senza dubbio la vicinanza di tutti noi, di tutti voi che avete nel cuore questo cucciolo di guerriero, darà a mamma Erika e a papà Bruno la marcia in più per affrontare questa nuova prova. Giovedì vi terrò aggiornati durante l'intervento e grazie, continuate a seguirci. Ciao! Prima di chiudere vi ricordo fra pochi minuti, ore 13, ospiti in studio Antonio Ventura e Fabio Zamberla, ufficio vertenze della CGIL. Poi questa sera invece 20:10 Mario Bertolissi, costituzionalista, condurrà il nostro direttore Luigi Baccialli. Questa era l'ultima notizia, vi lascio le previsioni del tempo, grazie per averci seguito, buona giornata. Bentrovati al meteo. Si mantiene buono il tempo sul nostro territorio, quella di mercoledì 11 settembre sarà una giornata caratterizzata dal sole. La situazione nel dettaglio. Sul Veneto avremo un ampio soleggiamento su tutti i settori, il cielo si presenterà sereno o al massimo velato, specie sui rilievi, vedete, ma senza ulteriori conseguenze. Temperature minime tra 10 e 18 gradi, massime comprese invece tra i 24 e i 26 gradi circa. Situazione sostanzialmente identica sul Friuli Venezia Giulia, con tanto sole su tutte le province, il cielo vedete sarà sereno e sgombro da nubi ovunque, non sono attese piogge particolarmente degne di nota. Temperature minime tra i 12 e i 19 gradi, le massime invece si attesteranno intorno ai 26 gradi circa. Ci spostiamo infine sul Trentino Alto Adige, dove sarà soleggiato, qualche addensamento solamente sui settori di confine ma senza precipitazioni. Temperature minime tra 11 e 12 gradi, massime sui 28 gradi circa. Bene, dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, vi do appuntamento al prossimo aggiornamento, arrivederci.